Dai, mangia la pasta! Eh, ci vediamo l'uovo! Mangiatelo tu! Non siete fammi, tu mi sei venuta per tre ore e il bagno non siete fammi! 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 Scusate! Non siete fammi! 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 Fino all'ultima goccia! Vieni qua! Tutto quanto è qua, vieni qua! Date queste bottiglie vacante! E ora arrangiate! Un rubinetto! Sì! Dai, dai! Questa finisce pure! Sì! Ci vuole la facendo con tutti questi grossi! E' un altro peggio! Non mi piatta a te! Tu sei peggio? Farnucco, lei faceva perché? O che fa? Capisci! Capisci! Quindi ha mangiato in bianco, visto? Finito sì! E' finisci la pò! Eh, guarda come sta lucida! Peccato! Ah no! Eh, guarda! Ah! Ah! E' afferrivo! Eh! Ah! Ah! che significa? che significa? morrono faceva a cossino oggi che significa? morrono che significa? che significa? st'una faccia sale a noi non siamo facciani in corriere c'è una ciotola c'è una ciotola oh stupida ma fai la ciotola non c'è una ciotola andatele a casa non c'è una ciotola ma è una ciotola ma è una ciotola chissà si da spettacolo ma c'è una ciotola ma c'è una ciotola non c'è una ciotola ma lei sta cerchi con il io mi avrei visto i tuoi cuore ahi ahi e che ciotola? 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 Sandro! ora mi porti dentro il santo perché le s'ambriate già e che ciotola? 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 qui ha pomodoro e che ciotola? e che ciotola? e che ciotola? ma ci stanno ma ci mangiamo ma ci stanno ma ci stanno ancora assai ma ci stanno ancora assai ma ci puoi avere i cuori sono che stanno ancora assai e che ciotola? salla vuoi finiti bere? ah non c'è qualche culo di pane? non è ho sentito di là? Non, non, non. La batteria è morta. La batteria è morta. La batteria è morta. È in mezzo. Deve portare il raffa. Siamo... ...mai... ...mai... ...è finito. ... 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 Hai detto, sto stupendo il pomodoro. Mettemelo pure il mentone. Vorresti quelle manatte per te? Cosa farete quando si è colto? Che sono colta ancora. Non si fa male molto. Questa è la radio televisiva a Ponza. Ripresa diretta. La ho fizzicato. La ho fizzicato. La ho fizzicato. La ho fizzicato. La ho fizzicato 5 minuti di università. Fala Ponza di Sattè. Aiii. C'è il nord che sui nel giro. Hai taciuto il lano. Perché si può bere pure il nord. Sì, è venuto il mio dolito. Non è morto. Mi devo bere un dolito. Sì. Mentre ho fatto un bacio dell'altro. Eh, sì. Ehi, sì. Sì, sì. Sì, sì. Zio, che le si bevono a mezz'oltre i figli quando mangiano i figli e i figli? Quando mangiò, senti si è embriagato. Non sembra tenne sta. Quattina, vedi? Si è embriagati cosa vuole? Si. Bava. Dice che io adoro si è embriagati con l'acqua. Adesso si può fare tre quattro litri d'acqua. Qualsiasi cosa vuole? Cioè, è talmente compio. Un'era è embriagata, senti proprio... Embriagata. Dopo quattro sassi assai, all'occhio si chiudono. L'abuso di qualsiasi cosa. Io non so che voglio guardare. Ehi, papà! Eh? Eh? Il buon caro... Ma devo parlare a Gio Svan? Che? Dove? Bevo? Non sarei un mezzo con l'acqua eh? Adò? Ma non puoi parlare. Adò non puoi si beve, non puoi ne prendere l'acqua. Ma perché non bevi? Sì, io senti il mio. Ah, non c'è un po' di sedo. A tu. Ma come va a caccio il buon, quando bevi il cattivo segno? Perché poi, a giù bevi in continuazione. Quando vai a piedi, quando vai a... Questo che si chiama, questo inizio a casa? Cella bianca? Eh? In America si stanno venendo chiamate Cella. Castelli Romani. Cella? Cella. Cella bianca. E allora qui... Come si usiamo? No, Colli. Colli. Colli romani. C'è questa bolla? C'è bolla? Bolla. A Tremontè, a Tremontè, da quella vecchia, la Bondranani va a fuggiare... Bolla. Si, io vi ho cortezino perché acqua è biazza. Acqua. Bene. Allora, fanno una bottiglia già preparata. C'è quello che fa... Avvisa di Duvini Bolla, dice. Io sono... Franco Bolla. E' un Franco Bolla? Sì, lo chiamo Franco Bolla. Unite le parole si chiama Franco Bolla. Sì, lo chiamo Franco Bolla. E' un Franco Bolla. Quanto ha avuto un Franco Bolla? E' un Franco Bolla. Sì, lo chiamo Franco Bolla. E' un Franco Bolla. Grazie a tutti.